davvero paura che possa essere la fine per Dress to Impress, quindi speriamo bene. Ho assistito in prima persona a discussioni molto infuocate, errori commessi e a parole molto forti. Io amo Dress to Impress e tutti voi lo amate, ma è giusto che sappiate di alcune cose che stanno succedendo dietro le quinte. Sedetevi e mettetevi comodi per un nuovo Dress to Impress News con Kat e l'ultimo scandalo che sta accadendo proprio durante queste ultime ore. L'inizio del caos. Sabato 7 giugno abbiamo assistito all'evento delle sirene, dove è comparsa questa cinematica speciale per tutti i giocatori. La lascio scorrere un attimo mentre vi spiego per tutte le persone che non hanno potuto vederla in diretta. E Dress to Impress per giorni ci ha spaventati dicendoci di essere per forza presenti a quell'orario perché altrimenti ci saremmo persi sia la scena che il regalo speciale alla fine del video. Di conseguenza un grande numero di giocatori si è connesso nello stesso momento, creando una serie di crash, facendo scollegare i giocatori e creando una grossa delusione da parte del pubblico per non essere stati sinceri al 100%. Perché vi sto parlando di questo? Prestate attenzione a quello che sto per dirvi perché sarà una scala mobile verso il caos, quindi lasciate un mi piace a questo video per farmi sapere se siete pronti. Per noi l'evento è stato alle 5 del pomeriggio, abbastanza facile, e nonostante in live da me ci fossero più di 1300 spettatori, un sacco di altri miei iscritti non hanno potuto partecipare per via degli impegni e in altre parti del mondo l'orario è stato diverso. Qualcuno alle 8 del mattino, qualcuno alle 3 di notte. Noi in live abbiamo assistito a tutto quanto, abbiamo confermato la nostra teoria del 28 giugno, ovvero l'aggiornamento estivo, e abbiamo riscattato le pose. Esatto. 2 pose bellissime con gli effetti speciali, ma non tutti sono rimasti felici di questo, per poi veder comparire alla fine del video un nuovo timer. Quindi giustamente i giocatori sono corsi a chiedere perché c'è un nuovo conto alla rovescia, ma che cosa sta succedendo? Ci sarà un nuovo video, ci saranno nuovi premi, cosa succede? Insomma, la gente non sapeva davvero che cosa dovesse fare e neanche i moderatori del server di Dress to Impress sapevano dirci cosa stesse succedendo, perché a quanto pare non sono stati informati neanche loro. Dress to Impress, vedendo migliaia e migliaia di giocatori impazziti nella chat generale, ha deciso di mutare tutti e togliere la possibilità di scrivere. Faccio una premessa: questa è una cosa che fanno sempre durante gli aggiornamenti per evitare un grosso afflusso di persone che cominciano a scrivere senza essere controllate e per tenere calme le acque per qualche ora, ma questa volta qualcosa è davvero sfuggito di mano e io ho visto tutto e sono qui per raccontarvi tutto. I giocatori hanno iniziato a ribellarsi, lasciando emoji arrabbiate con i pollici in giù e cose simili, facendo innervosire lo staff. Proprio durante tutto questo caos sono stati annunciati nuovi orari dove poter rivedere di nuovo l'evento e poter riscattare il premio in caso uno non ci fosse riuscito la prima volta. Questo all'ultimo minuto, scatenando il putiferio. Vi sarete accorti sicuramente che i server free play sono letteralmente esplosi. Noi abbiamo anche trovato questa macchia di sangue secco, credo. Ho chiesto anche informazioni allo staff per voi, ma mi è stato detto che è stato tipo un errore del gioco, molto strano. Secondo me non sono stati informati neanche su questo, poveri moderatori. Siccome le chat erano mutate, i giocatori avevano a disposizione solo un modo per farsi ascoltare: la sezione discussioni. La sezione discussioni è tipo un club dove qualcuno avvia una discussione segnalando un problema, una lamentela, e c'è stato un post in particolare che ha attirato la mia attenzione, ovvero: l'evento è stato ingannevole, tanto che in preda alla confusione ho cominciato a scrivere anch'io e ho detto: perché le persone si stanno lamentando? Cosa vi aspettavate? Abbiamo avuto un evento dal vivo con delle pose in edizione limitata, non è bello essere ingrati. Ci stanno viziando tra un aggiornamento e l'altro, io vi giuro non vi capisco. Hanno deciso di ripetere l'evento perché molte persone si sono lamentate in base all'orario in giro per il mondo, no? Da qui la discussione si è animata perché si sono scagliati tutti a rispondervi. Vi leggo solo alcuni. Il vero problema è che la ripetizione dell'evento è stata annunciata dopo che l'evento è iniziato. Molti giocatori nel mondo hanno distrutto il loro orario di sonno perché sono stati messi sotto pressione sapendo che l'evento ci sarebbe stato solo in quel momento, per poi scoprire che avrebbero potuto andare a dormire e guardarlo più tardi. Noi apprezziamo l'evento in sé. La cosa che fa arrabbiare è che è stato annunciato come se fosse un grande aggiornamento, per essere giusto un trailer del vero aggiornamento, e il fatto che abbiano fatto passare come se potessi assistere soltanto una volta. Decisione dell'ultimo minuto no, il gioco era già programmato per avere delle ripetizioni. Diciamoci la verità, era soltanto una mossa per dare una spinta al gioco e per non essere schiacciati da Grow a Garden. E qui ho realizzato
di colpo. Nello stesso giorno dell'evento di Dress to Impress stava accadendo un aggiornamento o comunque un picco di giocatori su Grow a Garden. Infatti mi è stato comunicato che Dress to Impress ha fatto fatica a raggiungere il 1 milione di giocatori collegati, mentre su Grow a Garden durante l'evento erano presenti 12 milioni di giocatori. Non so se voi avete idea di quante persone siano, non so neanche immaginarmele nella vita reale. Io ho cercato di portare pace un pochettino durante questa situazione e ho detto: il lavoro che c'è dietro al gioco è enorme e snervante. Ecco perché non mi piace vedere lamentele, siccome immagino il caos e sicuramente anche voi. Magari dovremmo far capire allo staff di respirare un attimo e ascoltare cosa vogliamo veramente. E mi è stato detto: il problema è che questa non è la prima volta che accade qualcosa del genere, non è la prima volta che le persone si lamentano. E loro cosa fanno? Silenziano le chat e vanno avanti come se non fosse successo niente. Le lamentele aumentano ed è venuto fuori che questo caos sta succedendo da quando Gigi, ovvero la creatrice di Dress to Impress, ha abbandonato il gioco. Ora, io non voglio diffondere false notizie perché non sono sicura al 100% di quello che è stato detto, ma dopo lo scandalo dell'anno scorso dove sono volati insulti gravi tra lei e la creatrice di It Girl, Gigi scrisse sul suo profilo Twitter che si sarebbe allontanata per un po', ma sono passati circa 7-8 mesi e di lei non c'è più traccia. Ho bisogno di fare un passo indietro e processare tutto quello che è successo, riflettere sulle mie azioni e concentrarmi su come diventare migliore. In più, lo stesso giorno, tutto questo mix di giocatori che non sapeva se entrare o uscire e continuava a disconnettersi. Alcuni server di Roblox sono collassati. Truffa sui premi. La gente si è arrabbiata perché il premio dell'evento è stato non solo presentato male, ma non ci sono stati neanche codici da riscattare. Sul fatto dei premi presentati male mi ero persa un passaggio, quindi sono andata a rivederlo per voi. Loro avevano detto che uno dei premi sarebbe stata una posa in edizione limitata. Tra l'altro queste pose sono da usare preferibilmente con la coda da sirena, che non tutti hanno. Perciò vi lascio il codice per riscattarla visto che è ancora attiva, vi voglio bene. Perciò un altro caos è scattato perché hanno detto che una posa era un premio e poi doveva esserci un altro premio. Invece è arrivata una seconda posa. Potevano effettivamente annunciare un pacchetto. Per carità, io non sono arrabbiata, mi piacciono. Però c'è un commento in particolare che mi ha fatta riflettere. Ed è questo qui. Allora io al prossimo compleanno della mia fidanzata le dirò che le regalerò un fiore e che sarà uno dei regali che le farò, per poi presentarmi al suo compleanno con 2 fiori come regalo. Devo essere sincera, questa frase mi ha fatto capire perfettamente come si sono sentiti alcuni giocatori. Io comunque, sempre paladina della pace come sono, ci ho provato e ho detto: sono sicura che ci diranno qualcosa appena si saranno calmate le acque. Forse. In realtà, a distanza di un giorno non c'è stato né un chiarimento né una comunicazione, un messaggio, nulla di nulla. So che Dress to Impress vuole tornare nel suo prime, siccome dopo l'aggiunta del salone più grande hanno perso un sacco di giocatori. Dopo aver perso un po' la strada sulla storia di Lana e l'uscita di Gigi, Grow a Garden di sicuro è stato un colpo basso per loro, ma ingannare i giocatori solo per farli collegare effettivamente non è stata una grande idea. E lo dico anche io come creator di Dress to Impress. Io posso solo immaginare quanto sia faticoso gestire un gioco, aggiornarlo, disegnare i vestiti. Io gestisco i miei canali da sola, mi scrivo i video, li registro, li edito, passo le notti a fare le copertine, mi studio i titoli, cerco di interagire con voi per non abbandonarvi. Tutto questo solo per vedere i miei video finire su altri canali. In conclusione, io non sono arrabbiata con Dress to Impress e spero che questo scandalo non vada avanti più di così. Sono molto emozionata per l'aggiornamento d'estate e spero che non facciano più errori del genere e che comincino ad ascoltare un po' di più quello che vogliono veramente i giocatori. Un po' di sana semplicità come quella dell'anno scorso, un po' più di storia di Lana, un po' meno vestiti limitati o eventi strani, ma concentrazione su ciò che ci piace. Se ancora non siete iscritti a questo canale, porto un sacco di video su Dress to Impress, modalità, video roleplay, porto veramente un sacco di cose. Fatemi sapere cosa ne pensate di questa storia e aggiungete al vostro commento l'hashtag Chaos per farmi sapere se avete visto il video fino alla fine. Per il resto vi aspetto sempre in settimana con nuovi video shorts e in live tutti i sabati alle 16:30. Io però voglio andare al mare.